Camminare in salita, la sabbia che scotta, erbacce nel giardino, le api, le fermate del treno, gli esercizi di matematica. Sbagliare un parcheggio, un macino enorme sulla schiena, vedere le persone che si rontano. Se guardo giù, un senso di vuoto che cerco di seppelire con i salti, le gambe rotte in pianoforte, il modo in cui curvi la schiena, mettere la tua bocca a esso di me, fermarsi lungo la strada per fare una fotta, i muri rossi di camera tua, le pietre con cui era costruita la tua casa, Raffaello, Raffaello, dove vado ora? Ho ricevuto tutto, e ancora più tutto, la testa contro il muro, i baci che ci davamo perché ci siamo avanti, ieri, i finocchi asservati coi porti della strada, sia a facciata da alcune, e se il quadro cade e si spacca il vetro, mille pezzi sul pavimento, saresti in grado di gestire la situazione.